Senta, dottoressa Prinzi. Gastani, Prinzi. Senti, Gastani, Prinzi. Non sai che se ti trovo in giro in macchina e io ti tiro sotto? Giemi, giocando la porta di quella puttana. Gastani, Prinzi, di miei coglioni. Dove cazzo riesce in questo pochino di merda? Alla c'è con il giudizio, ma poi o no? Portere, Gastani, che non è il giudizio. Facciamo con la segretaria.